Ah, per la mia cellulite queste bolle sono una benedizione. Poi sento tipo dei pop corn scoppettarmi sotto la pelle del culo, non so. Eh sì, però abbassiamo un po' il volume, eh. Certo, non ti preoccupare. Guarda che non sto scherzando. Ma perché? È così liberatorio, guarda. Ah! Dai! Prova, è facile, è bello, ti... Sì, è pazzo. Prova, dai. No. Vai! Ah! Eh, ah, dai, fanculo i vicini, fanculo che ci giudicano tutti i giorni. Dai! Fanculo! Fanculo, dai, dai! Questa ti frega? Fanculo al silenzio! Eh? Sì. Fanculo, fanculo alle loro auto elettriche che non fanno rumore. E fanculo ai loro prati tagliati con il rasoio. Fanculo a questa vita di merda, a questa vita da zombie e fanculo a Gianni. Fanculo ai tutti i suoi perché e a tutte le sue scuse con cui stiamo andando a puttane la nostra vita. Sì, fanculo a lui, a lui, a lui! Non è che a Gianni non gli piacciono le donne isteriche? Ehm, ahahah, ahahah. Beh, bravo, ahah, ahha. Blinia! Fanculo! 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 Fanculo. Grazie a tutti.